Buonasera Buonasera Noi siamo una coppia di fatto Sì, di fatto Ma che hanno fatto schifo Abbiamo scoperto di avere problemi di coppia Problemi di coppia? Noi siamo l'antitesi della coppia Zitto, che dici? Che questi ci credono davvero? No, quelli ci devono credere Io sono stato seduto e bidonato Seduto quando era così E bidonato perchè è diventata così Smettiscila Vada che io ti lascio il benevato Sappilo Che sappirai? Comunque, sei tu quello che non ha fantasia Sei tu quello che è monotolo Tu fai sempre le stesse cose Poi la colpa sarebbe via Ma io ho tentato di snellire questa situazione Ma è impossibile La colpa è tua che prendi sempre la stessa cosa Per esempio l'altro giorno eravamo nel 149 via fuori E c'era folla Tanta folla Una folla esagerata come solo il fuoco Una puritana s'annessere Un guollanato Uno al ridosso dell'altro Quando ad un certo punto Qui la cordisca mi guarda e fa Amore Te lo ricordi che a giovenessia La gondola Il gondoliere mascherato Non sei a te ma io c'è il secco che mi sto fatti dopo un anno Ma come c'è il secco Non lo senti questo tocoliare? Questo sballotto li ha vinto sotto Non sei a te Quello è il formato che è il bronzoleio Uffa Mi ha scassato la poesia E voi tu amico mi ha scassato? Dite voi Ma è mai possibile che nel 149 Chi è il suo? E chi è il generale a Venezia Il canale grande E la gondoliera mascherata Quando la sera prima avevamo giaciuto sette volte Zitto che quelli ci credono davvero Quelli ci devono credere sette volte Ma tu non ci credi neanche tu? Dopo il match No Dopo il match Il match Il match Il match A forza può fare l'inglese Tu non ci stai niente a fare Comunque dopo il combattimento Io ho convinto le chiesi Ti piace quello eh? Di la verità Com'è stato? E com'è stato? E' stato diverso Si Diverso E' vero E' vero la fine di via l'uomo Che l'ha con me non c'è nato Amore Sempre con quella bucella di patica Se te lo ricordi il viaggio in Africa La Zavana I Gorilla Uuuuuh E' stato sentito a Karille Ma è quella Gorilla?